la curva dei tuoi occhi intorno al cuore ruota un moto di danza e di dolcezza aureola di tempo arca notturna e sicura e se non so più quello che ho vissuto è perché non sempre i tuoi occhi mi hanno visto foglie di luce e spuma di rugiada canne del vento risa profumate ali che coprono il mondo di luce navi cariche di cielo e di mare caccia di suoni e fonti di colori profumi schiusi da una cova di aurore sempre posata sulla paglia degli astri come il giorno vive di innocenza così il mondo vive dei tuoi occhi puri e tutto il mio sangue va in quegli sguardi abbiamo passato la notte ti tengo la mano io veglio ti sostengo con tutte le mie forze incido su una pietra la stella delle tue forze solchi profondi dove scaturirà la bontà del tuo corpo ascolto in me la tua intima voce la tua voce per gli altri e rido ancora di quell'orgogliosa che si tratti come una mendicante dei folli che rispetti degli ingenui in cui credi e nella mia testa che a notte dolcemente s'accorda con la tua mi meraviglio della sconosciuta che diventi una sconosciuta che ti assomiglia e assomiglia a tutto ciò che amo che sempre si rinnova lacrime dalle palpebre dolori dei dolenti dolori che non contano e lacrime in colori non chiede nulla lui non è insensibile triste nella prigione triste quando era libero è un tempo tetro è una notte nera da non mandare in giro neanche un cieco i forti siedono il potere in pugno ai deboli e in piedi è il re vicino alla regina assisa sorrisi e sospiri insulti imputridiscono nella bocca dei muti e negli occhi dei vili non toccare nulla qui brucia la arde codeste mani sono per le tasche e le fronti un'ombra tutta la sciagura del mondo e il mio amore addosso come una bestia nuda ti guardo e il sole cresce presto ricoprirà la nostra giornata svegliati cuore e colori in mente per dissipare le pene della notte ti guardo tutto è spoglio fuori le barche hanno poca acqua bisogna dire tutto con poche parole il mare è freddo senza amore è l'inizio del mondo le onde culleranno al cielo e tu vieni cullata dalle tue lenzuola tiri il sonno verso di te svegliati che io seguo le tue tracce ho un corpo per attenderti per seguirti dalle porte dell'alba alle porte dell'ombra un corpo per passare la mia vita ad amarti un corpo per sognare al di fuori del tuo sonno in pena per un cielo infranto per la pioggia che ci bagnerà vado pensando alla gioia grande che se vorremo ci prenderà tra dovera inquietudine esita questa vita rude è una molto grande pena confessarlo ora qui ogni cosa odora d'erba su tutto il cielo in cielo il volo delle rondini ci distrae e si fa pensare io penso una speranza quieta sentimenti visibili vicinanza leggera chioma di carezze senza ombre né dubbi dagli occhi a quel che vedono visti da quel che guardano fiducia di cristallo tra due specchi ti si perdono gli occhi nella notte per unire desiderio e risveglio grazie a tutti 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 grazie a tutti